Lezione 1. Sfide e trionfi del viaggio. Terrò sicuramente a mente questi consigli per il mio futuro viaggio. Sono felice di sentirlo. Viaggiare può essere una vera avventura. A proposito di avventure, hai incontrato delle difficoltà durante il tuo ultimo viaggio? Oh, tanti. Una volta, il mio bagaglio è andato perso per 2 giorni. Sembra frustrante. Come facevi senza? Ho dovuto acquistare alcune cose essenziali, il che è stata una spesa piuttosto inaspettata. Immagino. Hai trovato qualcosa di interessante mentre facevi shopping? Sì, ho scoperto una boutique locale con bellissimi articoli fatti a mano. Almeno c'è stato un lato positivo in quell'esperienza. Assolutamente sì. Ho finito per portarmi a casa dei souvenir unici. Quali altre sfide hai incontrato? Anch'io mi sono perso in una città senza una mappa. Deve essere stata una bella avventura. Come hai fatto a trovare la strada? Ho chiesto indicazioni a un cordiale abitante del posto. Sono stati molto disponibili. Questo è un ottimo promemoria della gentilezza degli sconosciuti. Certo, la maggior parte delle persone è disposta ad aiutare se lo si chiede gentilmente. Una volta ho dovuto affrontare una barriera linguistica mentre ordinavo del cibo. Oh no, come hai gestito quella situazione? Ho dovuto ricorrere al puntamento e al mimo delle mie richieste. Questa sì che è una strategia intelligente. A volte, i fatti parlano più delle parole. Esatto. Mi sono ritrovato con un piatto delizioso, anche se a sorpresa. I pasti inaspettati possono rivelarsi i migliori. Sono completamente d'accordo. Qual è il tuo ricordo di viaggio preferito? Guardare il tramonto su una spiaggia meravigliosa. È stato magico. Sembra incantevole. Voglio provare anch'io questa esperienza. Dovresti. Sono momenti come questi che rendono il viaggio degno di essere vissuto. Lo aggiungerò alla mia lista dei viaggi da fare. Lezione 2. Fare la differenza. Non vedo l'ora di iniziare il mio progetto di volontariato la prossima settimana. È meraviglioso. Sono sicuro che i tuoi sforzi saranno eccellenti. Grazie. Spero di fare davvero la differenza nella vita delle persone. Certamente. Il tuo entusiasmo è contagioso. Mi sto preparando da settimane. Voglio essere pronto al 100%. Questo è lo spirito giusto. La preparazione è la chiave del successo. Ho anche letto delle esigenze della comunità. Molto premuroso da parte tua. La conoscenza è potente. Credo che comprendere le loro esigenze mi aiuterà a entrare in contatto meglio con loro. Assolutamente. Le persone apprezzano quando ci tieni davvero. Voglio che si sentano apprezzati e ascoltati. È un traguardo meraviglioso. Tutti meritano di essere riconosciuti. Ho intenzione di organizzare attività divertenti per coinvolgerli. Sembra fantastico. Le attività divertenti possono abbattere le barriere.
Spero che si divertano a organizzare le attività tanto quanto mi diverto io a organizzarle. Sono sicuro che lo faranno. Il tuo entusiasmo sarà contagioso. Voglio solo creare un ambiente accogliente per tutti. Questo è essenziale. Un'atmosfera calda incoraggia la partecipazione. Devo anche ricordarmi di ascoltare attivamente le loro storie. Ascoltare è importante tanto quanto offrire supporto. Sono d'accordo. Ognuno ha una storia unica da condividere. E queste storie possono ispirare gli altri, incluso te. Non vedo l'ora di imparare dalle loro esperienze. Otterrai preziose intuizioni che arricchiranno la tua vita. Spero di creare legami duraturi con loro. Questo è il bello del volontariato. Le relazioni sono importanti. Non vedo l'ora di condividere il mio viaggio con voi. Lezione 3. Preoccupazioni globali. Di recente ho pensato alla possibilità di un olocausto nucleare. Che argomento impegnativo. Cosa ti ha spinto a pensare così? Sembra che i nostri nemici si rifiutino di negoziare, convinti che possiamo accumulare missili in alto. Questa è una mentalità preoccupante. Aumenta la posta in gioco per tutti i soggetti coinvolti. Esatto. Sembra una partita a scacchi con conseguenze disastrose. Gli scacchi sono un'ottima analogia. Una mossa sbagliata potrebbe portare al disastro. Mi chiedo cosa li spinga a rifiutare il dialogo. Spesso la paura gioca un ruolo significativo in queste decisioni. La paura può portare a un'escalation anziché a una soluzione. Sì, e crea un circolo vizioso difficile da spezzare. Come pensi che possiamo promuovere la pace in un contesto così teso? Una comunicazione aperta è essenziale. Aiuta a costruire la fiducia. Al giorno d'oggi la fiducia è una rarità nelle relazioni internazionali. È proprio così, ma piccoli passi possono portare a cambiamenti significativi. Che tipo di piccoli passi hai in mente? Potrebbe essere utile avviare scambi culturali o iniziative umanitarie congiunte. È un'idea geniale. Coinvolgere le persone può umanizzare il nemico. Esatto, ci ricorda che facciamo tutti parte della stessa comunità globale. Spero che i leader prendano in considerazione questi approcci. Dovrebbero. Il dialogo può aprire la strada alla comprensione e alla cooperazione. È frustrante pensare alle alternative. Sì, ma è importante mantenere la speranza. La speranza è fondamentale, soprattutto nei momenti difficili. Esatto, e ogni conversazione che abbiamo contribuisce a diffondere consapevolezza e comprensione. Apprezzo questa discussione. Mi ha dato una nuova prospettiva. Lezione 4. Abbracciare un'alimentazione sana. Sì, ho iniziato a mangiare più frutta e verdure e a ridurre i cibi lavorati. Fantastico! Come ti senti da quando hai apportato queste modifiche? Mi sento molto più energica. È incredibile cosa possono fare i prodotti freschi. Sono completamente d'accordo. Che tipo di frutta e verdura ti è piaciuta di più?
Ho mangiato molte bacche e verdure a foglia verde. I frutti di bosco sono una scelta deliziosa. Sono ricchi di antiossidanti. Sì. Adoro aggiungerli al mio frullato mattutino. I frullati sono un ottimo modo per aumentare l'assunzione di nutrienti. Mi piace anche fare spuntini con bastoncini di carota e hummus. Sembra sano e appagante. Hai provato qualche nuova ricetta? La settimana scorsa ho preparato un soffritto di verdure. Era colorato e gustoso. I piatti saltati in padella sono fantastici. Sono così versatili. Esatto. Puoi usare qualsiasi verdura tu abbia a disposizione. Ottima domanda. Hai qualche condimento preferito? Adoro aggiungere aglio e zenzero per dare più sapore. Sono scelte eccellenti. Esaltano il sapore e apportano benefici alla salute. Ho persino iniziato a sperimentare con le erbe aromatiche del mio giardino. Che meraviglia! Le erbe fresche possono impreziosire qualsiasi piatto. Sono d'accordo. Ho piantato basilico e prezzemolo. Hanno un profumo fantastico. Sono perfetti per i piatti italiani. Hai mai preparato la pasta? L'ho fatto. Ho aggiunto basilico fresco ai miei spaghetti. Era delizioso. Sembra delizioso. Devo assolutamente venire a cena da te qualche volta. Siete sempre i benvenuti. Possiamo provare nuove ricette insieme. Mi piacerebbe molto. Cucinare con gli amici rende tutto più divertente. Assolutamente sì. Inoltre, possiamo condividere suggerimenti e idee. Sì, è fantastico ispirarci a vicenda in questo percorso di salute. Ecco a voi ancora più frutta, verdure e pasti deliziosi. Lezione 5. Arte e controversia. Guardate questo pezzo. Rappresenta personaggi noti messi nella bocca del disastro. Davvero? È piuttosto provocatorio, per usare un eufemismo. Mi chiedo cosa volesse comunicare l'artista con queste immagini. Forse un commento su come la società consuma queste cifre durante le crisi? Avrebbe senso. L'azienda riunita sembra accettarlo di buon grado, nonostante le sue implicazioni. Sì, è affascinante come l'arte possa evocare sentimenti così contrastanti. Alcuni potrebbero trovarlo inquietante, mentre altri lo considerano un'affermazione audace. Esatto, ci sfida ad affrontare verità scomode. Devo ammettere che l'aspetto leggermente sgradevole persiste. Ma è proprio questa la bellezza dell'arte. Ci costringe a riflettere. Pensi che l'artista volesse provocare disagio? È possibile. L'arte spesso mira a suscitare conversazioni e dibattiti. Mi piace il modo in cui questo pezzo incoraggia gli spettatori ad affrontare argomenti difficili. Anch'io. Mi ricorda che non tutta l'arte è destinata a essere bella. Quale pensi che sarà la reazione del pubblico? Ho il sospetto che sarà diviso, come accade con la maggior parte delle opere controverse. Ad alcuni potrebbe piacere, mentre altri potrebbero criticarlo duramente.
Sì, ma questa è la natura dell'arte d'impatto, evoca emozioni forti. Mi chiedo cosa pensi l'artista delle reazioni. Potrebbero apprezzare le discussioni che il loro lavoro ispira. È emozionante pensare alle conversazioni che possiamo avere grazie a questo. Assolutamente. L'arte è una porta d'accesso a una comprensione più profonda. Non vedo l'ora di discutere di questo pezzo con gli amici più tardi. Anch'io. Vediamo dove ci portano le loro opinioni. Chi avrebbe mai pensato che un dipinto potesse accendere una discussione così animata? Lezione 6. Tecniche per risparmiare tempo. È un buon inizio. Hai trovato qualche tecnica per risparmiare tempo? Sì, ho iniziato di recente a usare un'app per la gestione delle attività. Ha fatto un'enorme differenza. Sembra interessante. Come funziona? Mi consente di organizzare i miei compiti in base alle priorità e alle scadenze. Mi farebbe comodo. Spesso mi dimentico le cose da fare senza un sistema adeguato. Senza un'organizzazione adeguata è facile perdere il filo. Hai altri suggerimenti per rimanere organizzati? Blocco anche orari specifici per le attività nel mio calendario. Che intelligenza! Quindi organizzi il tuo lavoro come se fossero appuntamenti? Esatto. Mi aiuta a concentrarmi e a impegnarmi nei miei compiti. Devo provarlo. Spesso mi distraggo con le notifiche. Capisco. Disattivare le notifiche durante l'orario di lavoro è utile. Ottima idea! Metterò il telefono in modalità silenziosa per concentrarmi meglio. Resterai stupito da quanto ancora potrai realizzare. Ci sono altre tecniche che ritieni utili? Io pratico la tecnica del pomodoro. Consiste nel lavorare per 25 minuti, seguiti da una pausa di 5 minuti. Sembra fattibile. Posso fare qualsiasi cosa per 25 minuti. Esatto. Quei brevi momenti di concentrazione possono aumentare significativamente la produttività. Ci proverò sicuramente. Come fai a mantenerti motivato? Mi premio dopo aver completato i compiti. Mi mantiene motivato. Le ricompense sono un ottimo motivatore. Cosa ti concedi di solito? A volte basta un pezzo di cioccolato o una breve passeggiata all'aria aperta. Semplice ma efficace. Mi piace questo approccio. Il lavoro diventa meno scoraggiante quando hai qualcosa da aspettare con ansia. Metterò in pratica queste strategie a partire da oggi. Sono emozionata per te. Vedrai miglioramenti in men che non si dica. Grazie per aver condiviso questi suggerimenti. Apprezzo il tuo aiuto. Lezione 7. Aspirazioni politiche. È interessante come alcuni personaggi diventino famosi anche al di fuori del Texas. Esatto. Mi chiedo perché così tante persone volessero che si candidasse alla presidenza nel 2000. Aveva un certo carisma che piaceva a molti. Il carisma può essere uno strumento potente in politica. Sì. Le persone spesso sono attratte dalle personalità forti.
Ma il carisma da solo non garantisce il successo, non è vero? Vero. Le politiche e la visione sono altrettanto importanti. Mi chiedo quale fosse la sua piattaforma in quel periodo. Si è concentrato su questioni come l'istruzione e la riforma fiscale. Si tratta di argomenti importanti che trovano riscontro in molti elettori. Sì. Aveva anche un fascino rustico che faceva sentire le persone parte di una comunità. Questa è una strategia efficace, far sentire agli elettori che li capisci. Esatto. Si presentava come una persona qualunque. Questa capacità di identificarsi può conquistare cuori e voti. Ricordo che la gente diceva che rappresentava il sogno americano. Questa sì che è una storia avvincente. A tutti piacciono le storie di successo. Ma il suo passato in Texas ha avuto un ruolo nel suo fascino? Assolutamente sì. IL Texas ha un'identità culturale unica che attira l'attenzione. Qualcuno potrebbe dire che l'orgoglio texano spinge i candidati dello Stato. È vero, i texani spesso provano un forte senso di lealtà verso i propri cari. Mi chiedo se la sua popolarità sarebbe stata la stessa se fosse nato in un altro Stato. È difficile dirlo, ma l'identità regionale influenza le percezioni. È affascinante come la geografia possa plasmare le carriere politiche. Sì, ci ricorda che il contesto è importante in politica. Apprezzo questa discussione. Offre molti spunti di riflessione. Lezione 8. Esplorazione di allenamenti efficienti. Stavo pensando di provare una nuova routine di allenamento. Sembra interessante. Cosa hai preso in considerazione? Non ne sono ancora del tutto sicuro. Ho sentito dire che l'allenamento a intervalli ad alta intensità è efficace. Certamente, può garantire un allenamento ottimale in poco tempo. Hai qualche consiglio per chi è alle prime armi? Assolutamente sì. Inizia con intervalli più brevi e aumenta gradualmente l'intensità. Sembra fattibile. Quanto dovrebbe durare ogni intervallo? In genere, sono efficaci dai 20 ai 30 secondi di attività intensa seguiti da riposo. Posso farcela. Quali esercizi consigli per i principianti? Burpees, jumping jack e mountain climber sono delle scelte fantastiche. I burpees sembrano intensi. Sono davvero così difficili come sembrano? Sono impegnativi, ma coinvolgono più gruppi muscolari contemporaneamente. Immagino che dopo mi sentirò realizzato. Sicuramente lo farai. È gratificante superare i propri limiti. Quante volte alla settimana dovrai fare questo allenamento? Per iniziare, punta a 2 o 3 volte a settimana, lasciando il tempo necessario per il recupero. Sembra ragionevole. E il riscaldamento? Riscaldatevi sempre prima di iniziare qualsiasi allenamento intenso. Lo stretching è fondamentale. Mi assicurerò di includerlo. Hai altri consigli? Mantenetevi idratati. L'acqua è fondamentale durante gli allenamenti ad alta intensità. Terrò la mia bottiglia d'acqua a portata di mano. Ottima idea. Aiuta a mantenere i livelli di energia.
Non vedo l'ora di provarlo. Andrà tutto bene. Ricordati di ascoltare il tuo corpo. Apprezzo il tuo incoraggiamento. Ti terrò aggiornato sui miei progressi. Lezione 9. Elementi essenziali della cucina. Adoro usare una spatola in silicone. È perfetta per raschiare le ciotole e pulirle. Assolutamente sì. È anche uno dei miei utensili da cucina preferiti. È così flessibile che è facile ottenere fino all'ultima goccia di pastella. Sì, non sprecherai più ingredienti preziosi. Inoltre, è resistente al calore, il che è un grande vantaggio. È vero, puoi usarlo per mescolare ingredienti caldi senza preoccupazioni. Hai mai provato a usarlo per piegare gli ingredienti? Sì, funziona benissimo per incorporare delicatamente la panna montata o gli albumi. Sono d'accordo. Mantiene il composto leggero e soffice. Esatto, e non graffia nemmeno le ciotole. Cosa ne pensi dei diversi colori disponibili? Adoro la varietà, possono rallegrare qualsiasi cucina. Ne ho uno rosso e uno blu. Danno un tocco di festa alla cucina. Che bello! Nella mia collezione ce n'è uno verde brillante. Sembra fantastico. Hai altri utensili da cucina preferiti? Adoro anche la mia frusta. È perfetta per mescolare l'impasto in modo fluido. Le fruste sono essenziali. Non riesco a immaginare di cucinare senza. Anche io. E i misurini? Oh, certo. Misurazioni precise sono fondamentali in pasticceria. Sì, preferisco quelli in vetro trasparente. Sono facili da leggere. Anche a me piacciono. Sono ottimi anche per sciogliere il burro nel microonde. Che uso intelligente! E le ciotole per mescolare? Preferisco l'acciaio inossidabile. È robusto e facile da pulire. Sono d'accordo. Inoltre, non trattengono gli odori come le lattine di plastica. A proposito di pulizia, hai un modo preferito per lavare i tuoi attrezzi? Di solito li lavo a mano per farli durare più a lungo. Questa è una buona abitudine. Cerco di evitare la lavastoviglie per le mie spatole in silicone. Sì, possono durare molto più a lungo se trattati con delicatezza. Sembra che entrambi abbiamo i nostri utensili da cucina preferiti. Davvero, questi strumenti rendono la cottura dei dolci molto più piacevole. Non vedo l'ora di vedere cosa creeremo con loro oggi. Lezione 10. Scoperte nei negozi dell'usato. Guarda questa giacca. Era in saldo a soli $30. Davvero un affare. Sembra in condizioni eccellenti. Non riesco a credere quanto si possa risparmiare nei negozi dell'usato. Assolutamente sì. Ogni volta che ci si va è come una caccia al tesoro. Qui trovo sempre qualcosa di interessante. Anch'io. Ti ricordi quando abbiamo trovato quel giradischi d'epoca?
Come potrei dimenticarlo? Ci siamo divertiti tantissimo a provarlo. Sì, e la qualità del suono era sorprendentemente buona per la sua età. Chissà quali altri tesori nascosti ci aspettano oggi. Andiamo ad esplorare. Potrebbe esserci un'altra fantastica scoperta dietro l'angolo. Qual è il miglior articolo che tu abbia mai acquistato qui? Una volta ho trovato un bellissimo vaso di ceramica per soli $15. Sembra delizioso. L'hai usato per i fiori? L'ho fatto. Ha illuminato il mio soggiorno all'istante. Apprezzo anche il fatto che lo shopping nei negozi dell'usato promuova la sostenibilità. Esatto. È un ottimo modo per riciclare e ridurre gli sprechi. Inoltre, spesso si scoprono oggetti che hanno una storia alle spalle. Sì, ogni pezzo ha una sua storia, che lo rende speciale. Mi piace immaginare dove un oggetto è stato in precedenza. Anch'io. Aggiunge un tocco personale alle nostre case. Ti sei mai pentito di un acquisto? Solo quando ho comprato una maglietta che si è ristretta dopo il primo lavaggio. È sempre una delusione. Almeno hai imparato qualcosa. Esatto. Ora controllo sempre prima le istruzioni per la cura. Ottima scelta. Continuiamo a cercare. Chissà cosa potremmo trovare. Sono d'accordo. L'avventura ti aspetta in ogni corsia. E se non troviamo nulla, almeno ci siamo divertiti ad esplorare insieme. Lezione 11. Eventi attuali e opinione pubblica. Cosa sta succedendo? Questa notizia sembra piuttosto significativa. Esatto. Mi chiedo come ciò influenzerà l'opinione pubblica e le prossime elezioni. Potrebbe cambiare tutto. Le notizie dell'ultima ora spesso influenzano le persone. È vero, i cambiamenti nella percezione pubblica possono essere rapidi e radicali. Ho notato che i social media svolgono un ruolo importante nel formare le opinioni. Assolutamente. Oggigiorno le informazioni si diffondono molto rapidamente. Pensi che questo evento mobiliterà le persone ad agire? È possibile. Eventi come questo spesso ispirano proteste e movimenti. Spero che porti a un cambiamento positivo. Sì, l'attivismo può essere una potente forza positiva. Ma a volte le reazioni possono essere contrastanti. Esatto. Non tutti saranno d'accordo su quale sia la linea d'azione migliore. Come pensi che risponderanno i politici? Probabilmente adatteranno i loro messaggi per adattarli al sentimento pubblico. Ha senso. Vogliono continuare a essere rilevanti per gli elettori. Sì, e spesso prendono spunto dalle proteste pubbliche. Mi chiedo se questo influenzerà l'affluenza alle urne alle prossime elezioni. Potrebbe. I cittadini impegnati sono più propensi a votare. Spero che le generazioni più giovani si sentano ispirate a partecipare. Hanno il potenziale per avere un impatto significativo. È incoraggiante vedere discussioni appassionate su questi argomenti. Certo,
Conversazioni come questa possono portare a una maggiore consapevolezza. Teniamo d'occhio come si evolve la situazione. Assolutamente sì. Rimanere informati è fondamentale nel mondo di oggi. Apprezzo la possibilità di discutere di questi argomenti con te. Lezione 12. Esplorare le professioni. Immagina di essere un operaio o un pescatore. Sono due ruoli molto diversi. Esatto. Ognuno ha le sue sfide e le sue ricompense. Se fossi un operaio, potrei confezionare vestiti o costruire ponti. È affascinante. È incredibile quanti prodotti provengano dalle fabbriche. Sì. E la precisione richiesta nella produzione è impressionante. Vero. Ogni ruolo in una fabbrica è fondamentale per il prodotto finale. Ma che dire dei pescatori? Hanno uno stile di vita unico. Assolutamente sì. La pesca richiede pazienza e conoscenza del mare. Ho sempre ammirato la loro resilienza. Sì, devono affrontare condizioni meteorologiche imprevedibili e lunghe ore di lavoro. Riesci a immaginare di tirare su una rete piena di pesci? Deve essere un bel allenamento. Richiede forza e abilità. Mi chiedo come facciano a sapere dove trovare i posti migliori. I pescatori esperti spesso si affidano sia all'intuizione che alla tecnologia. È impressionante come si adattino alla natura. Assolutamente sì. Ogni professione ha le sue competenze da padroneggiare. Anche gli operai si adattano alle nuove tecnologie. Sì, l'automazione sta cambiando il modo in cui operano le fabbriche. È interessante riflettere su come i lavori si evolvono nel tempo. Certamente, i nuovi strumenti cambiano il modo di lavorare. Quale professione ti affascina di più? Sono affascinato dagli architetti. Progettano spazi che danno forma alle nostre vite. Gli architetti creano ambienti, mentre gli operai creano prodotti. Esatto, ogni ruolo contribuisce alla società a modo suo. Apprezzo la diversità del nostro mondo del lavoro. Sì, ci ricorda che ogni lavoro ha un valore, non importa quanto sia diverso. Mi sento ispirato dalla nostra conversazione. Lezione 13. Scelte di carriera. È interessante riflettere sulle diverse carriere, come quella dell'operaio in fabbrica o del pescatore. Esatto, ogni ruolo ha le sue sfide e ricompense uniche. Se potessi scegliere, quale preferiresti? Penso che mi piacerebbe fare il pescatore. C'è qualcosa di affascinante nel lavorare a contatto con la natura. Sembra davvero rinfrescante. Immagina le mattine presto in riva al mare. Sì, inoltre, potevo godermi la pace e la tranquillità, lontano dai rumori della città. E per quanto riguarda lo sforzo fisico? La pesca può essere piuttosto faticosa. Vero, ma mi piace l'attività fisica. Mi mantiene in forma e in salute. Giusto. E avresti pesce fresco per cena. Assolutamente sì, sarebbe un delizioso vantaggio del lavoro.
D'altro canto, essere un operaio in fabbrica ha i suoi vantaggi. Sì, come la possibilità di avere orari fissi e uno stipendio affidabile. E ci sono molti compiti diversi che si possono svolgere, come ad esempio assemblare prodotti. Esatto. Potresti anche lavorare nel controllo qualità o nella manutenzione. È affascinante quanto possa essere vario il lavoro in fabbrica. Sì, alcune fabbriche ora si concentrano addirittura su pratiche sostenibili. Questa è una tendenza fantastica. Dimostra che i settori si stanno evolvendo. È incoraggiante vedere che i lavori si adattano alle esigenze moderne. A proposito di lavoro, hai mai pensato di costruire ponti? Sarebbe una carriera incredibile. L'ingegneria ha un impatto incredibile. Costruire ponti collega le comunità, letteralmente e metaforicamente. Sì, richiede creatività e competenze tecniche, che ammiro. Mi piacerebbe vedere un ponte costruito dall'inizio alla fine. Sarebbe affascinante. Il lavoro di squadra deve essere straordinario. Ogni professione ha il suo ruolo nella società, non è vero? Assolutamente sì. Ogni lavoro contribuisce al quadro generale in modi diversi. È importante apprezzare il lavoro svolto dagli altri. Sì, ogni ruolo ha un valore, che sia in fabbrica, in acqua o nell'edilizia. Sono d'accordo. Celebriamo tutte le persone che lavorano sodo là fuori.